Jack, sto volando! E nessuno si chiama Jack qua però Ma io mi riferivo a quello della Apple che è volato via E adesso ci sono solo le coffie Bluetooth Haha, loser Attenzione agli Airpods Non può sentirci agli Airpods, oddio Benvenuti in Forcraft Oggi faremo una partita nella nuova mappa vulcanica, caraibica, piratesca e altre cose Ognuno ha dato la sua interpretazione Ci vediamo in game dove faremo i grossi cubi Siamo? 3, 2, 1, vai! Ritippati giù metano perché c'è stata la vela Non è vero Lasciatelo lì, Tanno Eccolo Tanno, non puoi farlo! Lol Ragazzi, avete presente? Ecco, Tecca ha presente Tecca ha presente Che c'è il plettro C'è il palazzo futuristico Non sto andando lì C'è una serie di spawn in cui io vado sempre Non sono andato alla città io E no Sei andato dietro la città E vabbè Cioè, tutto qualcosa c'è dietro Ragazzi, Tanno La tua città No Avete premuto il tasto Sì, avevo premuto il tasto Io ho detto ancora quando voi eravate nel mondo dei sogni Non eri neanche nato che Tecca l'aveva già premuto il tasto Raga, io chiedo sempre Porta rispetto Ma io porto il tasto Voglio portare Porta rispetto Ma io posso sincerarmi Te, Tiar Ascolta, Tiar Io ho premuto un tasto prima che voi nasceste, comunque Probabile Può essere Penso che in 8 anni di vita tu abbia premuto un tasto Chi è che mi sta scrivendo su TS? Mannaggia a chi so io Dani Dani Dopo che avete fatto i Forcraft Tu e Tiar Raggiungete me e Diego Ok Volei registrare Grazie Dani Ora lo sa tutto il mondo Grazie Grazie Dani Grazie Dani Non guardate il video di Dani perché Ho scritto ancora Sto registrando Smettila Ok ragazzi No intanto proseguiamo Perché come sapete Forcraft E' un Ok tranquillo L'ho rimproverato Bravo bravissimo E' un format Uncut Perché è uncut Perché è perfetto È talmente perfetto Che si può fare uncut No E' perché siamo talmente real Che noi vogliamo mostrare tutto Quanto della partita Perché se c'è un taglio Poi dicono Ah Vedi In questo momento ha citato un barrette esplosivo Anche se non ce l'hai Ha citato un barrette esplosivo Quello succede solo a te Infatti io non taglio mai Così qualsiasi cazzata dite Per rosicare Non potete dimostrare Oh no No ha degli airpods Basta con gli airpods La prossima Aggiungeremo quello E non ci ascolti Non ci possiamo sentire Durante le partite Tano Tano Ehi fate i bravini Eh Fate i bravini Stavo dimenticando una cosa fondamentale Adesso mi crasherà tutto ragazzi No Hai tenuto le shaders Tec No Stranamente io non le ho tenute Tu vorrai sicuramente le clip Di tutte le uccisioni Che non farò Vero È vero È vero Devi registrare le clip Cavoli Questi proiettili Di colore diverso Sono molto interessanti Devo dire Ok ce l'ho fatta Proiettili di colore diverso Sì Però se fai così Non va bene Tano Non giocare con le pistole Tano Puoi non sparare le persone Che tanto non ti entra un colpo ugualmente Tano ti ammazzo Adesso l'ho triggerato Ti sei detto L'hai triggerato Devi dimostrare Oh yes Oh yes Armatura leggendaria Tano Va bene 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 Molto bene Tano Hai finito di raspare Che questo dice Tano Per tutto il cazzo di video Puoi fare un video Che Tano in silenzio Fare il Tano E l'altro dice Tano Cioè ti sembra normale Tano Smettiamo Possiamo Smettetela di Tanare Tana per tutti Basta Gran figlio di Tana Tana esatto Tana per tutti Tana per tutti Se Tano fosse donna Sarebbe il caso di dire Tana per tutti Porca Tana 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 La trappola La trappola No Tec Aspetta Se muori Voglio la clip Se No No Quattro cuori Raga Una trappola assurda No La clip La voglio A prescindere Tec Voglio capire Cosa è combinato Sei caduto In una trappola Oh no E sono andato avanti Non ho visto che c'era La pressure plate E' partita la lava E' più le frecce Lol Oddio Lollerino Vabbè dai comunque Ne hai più di tier In un drop classico Dai Tano Ma cosa vuoi Rega Oh Ok no Ah no era tec Era tec Era tec Ok Cioè non è che scappavo Però Tano è il nuovo tier In questo momento Oh Quest'arma ci piace Mi spargami La mia casetta Nella mia billetta estiva Nessuno devi rompere le scatole Rago guadagnate Ma te l'abbiamo chiesto Per caso Eh sì Quando Sempre Ma io lo so Che sotto sotto In realtà Tutti gli interessi Deve sapere Come sto E cosa faccio No Ok Io il testo Perché siete i miei amici Cioè non è che Non funziona così Non è come l'elementare Che dici Questa è la mia ragazza Ma lei lo sa No Non funziona così Tier Ah cavolo Allora non ho una ragazza Mi dispiace dirtelo Oh no Cavolo dovrò scrivere A A Non lo so Non lo so Devo inventarmi un nome a caso Irlandese al volo Devo scrivere A Eustachio Eustachia Ifa Che non posso Aspetta è davvero un nome Irlandese Ifa Si scrive così Ifa Ma chi è Ifa Si pronuncia Ifa Ma che cos'è Ma cosa La smettiamo di dire Scemate È l'equivalente di Eva In italiano Eva Quindi puoi dire Porca Esatto Sì perché è molto Suzona Devi dire Oh no Qualcuno mi sta sparando Vabbè Tutto ciò Ragazzi ma siete scatenati stasera Mamma mia Tutto ciò volevo dirvi Voi sapete dove sta la safe No No Ok non ve lo dico Senza parole Esatto Cioè io veramente Ragazzi io direi che è arrivato il momento Di farsi un bel giretto Con Il nostro Cosa Tearless sta sotto la barca Ma Farti cazzo Ma sotto la barca In che senso Sotto la barca Nell'isola sotto Ok Tano ma una barca Di cazzi tuoi No scusa Non posso Aspetta quindi Tano Tu sei in quella zona Sei in prossimità Tu l'ho visto Quando ero sparato a Temp Quando ero sparato a Emerald Sì Se tu sai Che tiare lì Ma poi perché Quello che registra Non incrocia mai nessuno Cioè questa cosa Mi manda Al manicomio Non i cavoli di volta Perché Tu vuoi fare la tua route Da solo Tutto da solo Ma se tu Se tu Se tu vieni Nel mio percorso No Li faccio la Ora Justice A Loser Tano Loser Voglio la clip Tutti devono vedere La tua Omigliazione Tano Ma in verità Non è nulla Spettacolare No no ma è tranquillo Noi vogliamo Vederlo comunque Dovano spararmi Oh salve Salve Ma ti sei buttato Una cosa da solo Era per Per fare effetto Per fare il fumogeno Mamma mia la scorpion Che cos'è Oh ma è la scorpion Tavo per lì la scorpion Maledetta Beh se non ti sono curati Sono tutti morti In teoria Era in colpa di due metri Da campo Che avevo Oh yes Oh proiettili esplosivi Sì Avevi qualche Arma spicy Ce l'ho già Ok Ma E ora sei incastrato Rip Era in soffoca Ma Ma non è acqua No È vivo Ah c'è aria qua Raga Che cazzo è sta cosa Oddio che figata Ma c'è un buco Raga c'è il mondo È baggatissimo qua È letteralmente un buco Nell'acqua Ah sì Allora Dopo questa Cosa Guarda arriva Bravo Questo Guarda guarda Eh ma non ho Non ho l'arma Quella importante Eh ok Eh no no Beh l'aveva già trovata Una di quel tipo In che senso Ah di ragazza Hai trovato una bella ragazza Che è molto fedele a te Come Karen Siete carissime insieme Molte belli Ma che cazzo c'entra Eh Che cazzo c'entra Dio Non ho capito niente Stavo deviando un discorso Ma che discorso Cioè ma che deviazione schifosa Va bene così Allora Non capisci niente Non ho capito niente Non ho capito niente Neanche te Che stavo E io non sto capendo niente Fanno lo stesso Se qualcuno ha capito Il suo messaggio in codice Me lo dica Perché non ho capito niente Stavo proprio cambiando Il discorso e basta Ah ok In poche parole Ha detto che aspetta un bambino Ah Quello è soltanto grasso Mi dispiace Oh shit Paolo Vabbè Di sicuro non sono stato io In questo caso Già Non posso dire lo stesso Ah Tano Cosa ci nascondete voi due Beh Birbantelli Che non siete altro Allora uno O me lo gioco così Comunque tier Tac Onesto E so che è qua Comunque 3 da sting È che È che Sai che cosa Sai che cosa Sai che cosa Mancano 18 secondi Raga Sì Sai che cosa Sai che cosa No Cosa No tier Perché rispondi tu Chi cazzo ti ha interpellato Hai chiesto a tutti No Non ho chiesto a tutti Ho detto Sai che cosa Per provocare una tua risposta E per poi dirti Che non ce l'avevo con te Ah Grazie È suonato il timer Sì sì È il timer Sta stringendo Sta stringendo È il timer della cucina Quello lì Non è il timer Ma basta offendere il mio S10 plus Più bello di Youtube mondo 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 marcio Mondo marcio Tutto lo scotolo Ragazzi io avevo trovato un AUG No Ok Avete presente quando trovate un AUG Lo prendete Dite avete Eccolo qua Dov'è Niente ce l'ho Ok non lo trovavo più E dicevo Ma com'è possibile Che è scomparso Non è mica L'autostima di tier È un AUG Dovrebbe esserci ancora Ehi la mia autostima è molto alta Così alta Che l'hai persa di vista Già Già Raga È andata Così così Sta partita Tutto se o male Devo dire che Io non ho trovato Niente di che Ho appena preso il danno Come un demente Quindi È arrivato il momento Di tornare Al mio medikit Nascosto Fatti un facepalm da solo No guarda cosa faccio Oh no No devo fare questa Yeah Yeah No Cringe Perché cringe Perché lui non la sa fare Perché tu non sei da bari infatti Una volta l'hai dovuto fare Per la challenge E sei stato Iper cringe La dub La dub di per sé È cringe No la dub Non è cringe Bisogna avere stile Ragazzi È una mossa di danza Dai Capisco tante cose La safe Sta stringendo Sì tech Ok bene L'importante è saperlo L'importante è saperlo Tech Sì sì Tech Bravo Non è così semplice Come sembra Sì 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 Cos'è che non è semplice? Riuscire a sopravvivere In questo mondo difficile Quanta vita hai? Un cuore e mezzo Un cuore Atec Uno Davvero hai così poche E per forza Mi sono fatto un po' di cuore Con la trappola Poi Tear che mi ha preso Io Sì tu Poi io ti ho preso Ah tu Ma anche Tear Secondo me con una bomba Ho lanciato una granata a caso Io prima Hai preso con mezzo cuore Me l'hai preso lì E poi manca Grazie Disperaci Contaci Loser Come on dream on Oh shit Guarda che loser Ci stiamo cacando sotto Niente cecchino Come ci si sente senza cecchino Come te senza ragazza Quindi bene Senza te non è un problema Cazzo Paura eh Guarda paura Figato Ho colpito già cinque volte Sì fate Io sento un po' di spari qua e là Ma non so da dove arrivino Ovviamente Sculo Emi Ha trovato il cecchino Come sempre Quale è il cecchino? No Era una deagle Era una deagle? Ah Sembrava un cecchino Dico le terrificante Ho un piano E non ho paura di suonarlo Oh Ehi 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 Sì mi ha preso Ma raga ma cosa sta succedendo? Guarda cedendo Ah non arrivano Non arrivano Mi dispiace Senti zi vuoi venire qua O per ti do a ammazzare Scegli tu Beh oddio eh Qua sei te quello linguare Mi sa Non credo Non ho più proiettili Shit Shitterini Se vieni qua sei morto Ho il doppello Tec è morto No tec Ma ragazzi Perché disastro siete oggi? La gravità sto facendo Stai mi tendo Sono uscito dal Dal rifugio dove ero Non ho visto i due blocchi Ma ha laggato un botto No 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 Si è rampinato Eren Ah mio dio Che parco Nazionale Vigili del fuoco Che ce l'ha fatto? Eh vabbè con un cuore Signore Eren Non le conviene? Si fidi Non le conviene Venire qui Si fidi o si fidi Perché non mi conviene? Perché sennò muore Ma io non so neanche dov'è lei Oh shit L'ho detto Signore Eren Signore Eren Oh che cazzo Ma non penso Prenda fuoco l'albero In verità Infatti Chi sta prendendo? Se la puoi fare A ittare un colpo L'ho colpito Guarda un botto di volte Sto ragazzo È invincibile Guarda ma non mu- Ma ragazzi ma Quanti colpi ti devo Infliggere? Oh Eh che cazzo Pure avvelenato Ah grazie a Dio I medici di D.R. Mi sono serviti Prego Ehm Volevo fare L'albero azzurro E la scena di Dodoti Plano nel culo Però insomma Siete planati Da soli verso la morte Che va bene Che va bene